sente nulla di nulla. Nemmeno il grido della morte, il paradosso oscuro che scivola via dalla vita, quell'ingorgo che può fare presagire il passato, quel vuoto di memoria assoluto che porta al compimento di ogni parola. Niente affoga il passato, niente lo risolleva dal suo baratro, nessuna incertezza è dentro il sonno e nessuna ora fu più velata e più martoriata di questa che arde nel silenzio di un'ermetica chiusura di porte che non si aprono e che non si concedono al canto. Il male è una fossa tremenda, l'ateo pruliginoso del nostro solco di vita. Ecco, anche il male rimane incerto e sospeso in questo non essere presente al male medesimo della vita. Nessuno che pianga o si discolpi o che diventi personaggio e figura nel tempio della morte, nessuna meretrice che balzi spontanea al canto della strada a soffrire, a offrire il bene nel suo ventre disfatto per andare oltre i confini della parola. Nessuna canzone mulieve o sofferta che abbia in sé radici malsane o comunque radici di vita. E nessun velo che possa alzarsi come figura e che diventi aiola e che diventi fatica. Anche la fatica di amare, perenne dolcezza della vita, è stata scaricata da una parsimonia infelice. Gli uomini sono come velieri, velieri immoti che non solcano acque, non si risanano al linguaggio. Gli uomini sono occasioni di vendemmia, ma nient'altro. Essi potrebbero apparire e sparire dalla fama del grande albero della vita, come i sogni, e potrebbero portare con sé il nostro linguaggio infantile, fatto di occasioni tremende. La nostra fantasia si incammina nel cielo. Essa è colpevole come la parola e il silenzio medesimo di questi orribili portatori di frani che gravitano sopra un letto, accesi di colpa e inerenti proprio al male più prodigiosamente satanici di colui che afferra il coltello e apre la chiave scurrile di una porta che si chiama vita, per lasciarne uscire l'anima, affogata nelle lacrime del sapere. Sono proprio questi uomini scorrevoli, come la dannazione eterna, che cacciano il peccato dalle loro mitiche lenzuola di presagio per dar corso alla fama di colei che fruttuosamente godeva del peccato peggiore che è l'azione. Dentro il peccato, esseri ingobbiti nelle loro tenebre, sussultano al primo apparire della notte, come se la colpa fosse consapevole in loro e l'anima traviata potesse cadere addosso alla loro ridondanza.
felici e vane che vanno oltre questa posa di pietra che è la vita e che giace nel tentacolo amaro della solitudine. Come se volesse prendere il principio di ogni radice e colei che ingemmava il suo sapere e la sua fama di donna ora è passata a tenebre sicure. Lei che faceva l'inventario della mia morte, ora per ora, trascinandola per i capelli come fosse stata l'esempio stesso di un cuore spettacolare fatto di marciume e di solitudine. Solitudine che porta male, che porta solamente silenzio. Il male quindi se n'è andato in un vecchio sapere delle cose o in un ancheggiare fosco che porta lontano i nostri pensieri e li fa grigi come la notte. Come il parto infelice di una donna o di una musa cieca e sorda che non ha una aiola fiorita, che non vuole presagire nulla se non la notte e la fatica mortuaria del senso. Pare che diventi proprio un crimine orrendo. Qui, sul ballatoio infelice, la donna di nessun esempio e di nessuna paura giace velata per sempre in un'ovazione generale che ha visto cadere il dubbio della fortuna e la fortuna del dubbio.